Wow, io, capo della guardia del leone, proteggeremo le terre del branco, certo fa venire i brividi Ehi Kayon! Kayon! Ehm, Banga! Pronto per mettere insieme la tua squadra? Eh? Sì? Ora? Eh? Sì, basta che la smetti di schizzarmi Schizzarti? Oh, scusa Kayon Hakuna matata Banga, adesso andiamo Grazie a tutti